Siamo a Torazza Coste è in provincia di Pavia e dietro di me vedete l'azienda Ricca Gioia, 50 ettari tra seminativo e vitivinicolo proprio qui nelle colline dell'Oltrepo Pavese. Benvenuti da Mimo Vita a questa nuova puntata di Green Telling. Oggi però non soltanto ricerca avanzata per l'agricoltura, ma anche Delta del Po, cozza di Scardovari, intrecci vari. Sigla. Eccoci allora qui in provincia di Pavia, a Ricca Gioia, abbiamo detto, e vi presentiamo il presidente di ERSAF, ovvero Alessandro Fede Pellone, che è un avvocato nella vita ma gestisce questa meraviglia che però una volta non era così. Beh sì, una volta era una struttura pubblica che aveva un po' delle attività litigiose all'interno e quindi si trovava in una situazione dove non poteva operare. Nel 2000 questa situazione era così. Quando sono diventato presidente di ERSAF nel 2018 ho pensato di trovare una soluzione che potesse essere un'innovazione e quindi dare la possibilità di collaborare pubblico e privato. E qual è la soluzione? E la soluzione è stata quella con i nostri funzionari, con i nostri dirigenti, quella di realizzare un qualche cosa che potesse andare oltre gli aspetti di formazione e di realizzazione di qualsiasi attività dal punto di vista agricolo in maniera tradizionale, ma pensare a qualche cosa che potesse andare verso il futuro, cioè con delle innovazioni, quindi le tecnologie che potessero aiutare l'agricoltura. E abbiamo chiesto alle strutture private, alle grandi multinazionali, alle grandi realtà imprenditoriali italiane e internazionali di trovare qualche soluzione che facesse al caso in questa struttura, in questa realtà. E abbiamo fatto un bando pubblico e poi alcune società, tra cui Bayer, tra cui la Telecom, la TIM, tra cui anche Bonifiche Ferraresi, hanno aderito a questo tipo di progetto e insieme anche a Coldiretti e a Regione Lombardia abbiamo realizzato un progetto che potesse essere una fondazione, qualche cosa che quindi creasse una struttura no profit che però desse la possibilità agli imprenditori, agli agricoltori di realizzare qualche cosa di innovativo e di nuovo. Allora, innovativo, questa è la parola che verrà molto ripetuta quest'oggi, innovativo sia per quanto riguarda, vedete, la struttura di gestione di questa realtà, 50 ettari abbiamo detto, poi ne parleremo meglio, ma anche per quanto riguarda appunto le scelte che essa farà, in particolare legate alle nuove tecniche che sono state recentemente previste per la sperimentazione dal Parlamento. Un'ultima cosa, presentiamo in un flash l'azienda? Ma l'azienda è un'azienda vitivinicola, è un centro che divide i suoi territori, i suoi ettari sia da un punto di vista agricolo, quindi come vigne, sia anche dal punto di vista cerealicolo. Quindi una parte del territorio è oggi per esempio coltivata a girasoli, ma turna e fa sì che ogni coltivazione, ogni anno, ogni stagione venga fatta una coltivazione diversa. L'altro aspetto importante è che noi abbiamo la selezione di 200 cloni di vitigni qui, quindi abbiamo la selezione di quasi tutte le viti e tutte i grappoli d'uva del territorio non solo nazionale ma internazionale, e questo è un patrimonio che dobbiamo tenere in considerazione e poter poi anche attraverso le nuove tecnologie, anche il blockchain, far sì che il DNA possa avere un futuro e possa essere sviluppato e modernizzato. Grazie Presidente, il nostro giro allora qui all'azienda Ricca Gioia in provincia di Pavia è iniziato, intanto il sottolineato di Luca Bellotti. Ciao Mimmo, so che oggi sei in uno dei centri sperimentali più belli d'Italia, vale a dire l'azienda Ricca Gioia. La ricerca e la sperimentazione è importantissima nel nostro paese ed è gestita dal CREA, che agisce su una trentina di istituti di ricerca appositi nei confronti dell'agricoltura. Perché sono importanti questi centri? Perché ci devono aiutare a difenderci
a proteggerci, a darci delle alternative. Le sfide sono tante, le sfide sono importanti. Basti pensare al cambiamento climatico che di per sé ci impone di migliorare le nuove varietà delle sementi, delle piante, migliorare anche l'impiego, l'utilizzo dei fitofarmaci, migliorare e ottimizzare l'impiego dei concimi. Quindi un sacco di migliorie, un sacco di necessità per cercare di far fronte nel migliore dei modi. E non c'è solo il cambiamento climatico che ci impone delle scelte, ma ad esempio anche il problema della desertificazione, che con praticamente le grandi crisi idriche cambiano un po' gli scenari areali e quindi di conseguenza abbiamo la necessità di piante che hanno bisogno di minor quantità d'acqua e quindi la selezione e la ricerca genetica deve esserci in soccorso. Abbiamo altresì la necessità di migliorare la qualità delle nostre derrate. Abbiamo la necessità veramente di far fronte con la miglior ricerca scientifica al cambiamento climatico, ad esempio sui gas serra. L'agricoltura è sia emettitore che assorbitore di gas. Se pensiamo ad esempio all'anidride carbonica che viene assorbita dalle piante per poi essere trasformata con l'acqua e il calore in zuccheri che poi a loro volta sono ceduti al suolo, sono l'alimento dei microrganismi, i microrganismi poi servono per compattare per la costruzione migliore del suolo. Quindi la ricerca scientifica alla base dello sviluppo, alla base della sicurezza non solo alimentare. Basti pensare che nel 2100 avremo oltre 10 miliardi di abitanti di questo pianeta da sfamare, ma anche proprio per una salvaguardia del territorio dove viviamo, dove abitiamo. Quindi sicurezza alimentare, ma anche sicurezza sociale e sicurezza ambientale. Grazie allora a Luca Belotti e noi però riprendiamo la linea sempre qui dall'azienda Ricagioia in provincia di Pavia, l'azienda che è della regione Lombardia gestita dall'ERSAF, però affidata, come abbiamo detto prima, alla fondazione di cui il professor Carlo Alberto Carnevale Maffè è il presidente. Allora a lui chiediamo come l'avete pensato la gestione qui? Vogliamo prendere questo bel territorio e portarlo nei mercati di tutto il mondo usando scienza e tecnologia, e questa è un po' l'innovazione che vogliamo portare. Tutta la filiera agricola è stata riunita nella fondazione, partendo da Bayer per la genetica, passando da Esri per il territorio, ERSAF, Telecom Italia, Almavia per i software, Bonifiche Ferraresi, ci sono poi Geosmart Campus, c'è il gruppo De Fedini, cioè c'è tutta la filiera che porta l'agricoltura fino alla fine del mercato. Questo è un elemento importante perché Fondazione Ricagioia usa l'innovazione e la tecnologia per arricchire l'agricoltura, e qui le tecniche per l'evoluzione assistita, quindi la sperimentazione genetica, che per la prima volta è stata... Fermiamoci un attimo perché su questo dobbiamo essere molto attenti. Abbiamo detto innovazione e a questo punto /TEA, cioè appunto le tecniche di evoluzione assistita. Esatto, la Regione Lombardia ha autorizzato la Fondazione Ricagioia, questo sito, come primo luogo dove mettere in campo la innovazione genetica. In tempi non sospetti. In tempi non sospetti, in anticipo rispetto poi alla decisione del Governo nazionale, quindi stiamo parlando di dicembre dell'anno scorso, e la Fondazione vuole non soltanto fare sperimentazione in campo, ma appunto portare dalla terra alla tavola questo messaggio di innovazione che serve anche in logica di sostenibilità, di aumento della produttività, di adattamento delle culture agricole al contesto cambiato di global warming. Ecco, questa sintesi fra tradizione e innovazione, fra tecnologia e agricoltura è un po' la quintessenza della Fondazione Ricagioia. L'agricoltura un po' è stata espulsa dalle città, vuole tornare finalmente al cittadino. Ha il diritto di tornare, il dovere di tornare per proporre la sua sintesi di equilibrio tra uomo e natura, certo non basato solo sulla tradizione, che vale tantissimo, ma sempre di più sulla scienza e sulla tecnologia. Ricordo anche la piattaforma tecnologica che Fondazione Ricagioia sta sviluppando proprio grazie ai fondi del PNRR, che ci consentirà di usare i dati digitali per aiutare gli agricoltori, aiutare tutta la filiera fino al cliente finale, che a questo punto capirà la sua tracciabilità, la sua origine,
rispettando quindi le caratteristiche del cibo e dell'agricoltura, ma anche valorizzandolo. Noi siamo anche partner di un grande progetto del PNRR che riguarda la biodiversità di Milano, e la Fondazione Rica Gioia è fondatrice di questa iniziativa che si chiama MUSA, che vuole portare la cultura del rispetto dell'ambiente e della biodiversità, perché l'agricoltura è una grande conversazione dell'umanità sulla qualità della vita, sull'ambiente. Noi vogliamo che continui ad esserlo, anche qui usando un linguaggio che si basa sulla scienza e sulla tecnologia. Quindi da valore a valori. Da valore della tradizione ai valori dell'innovazione, del dialogo e della sostenibilità, della scienza. Ecco, questo è un po', se volete, la filosofia di aver messo insieme tutta la filiera intorno al progetto di Fondazione Rica Gioia, che vuole parlare al mondo e vuole prendere per mano gli agricoltori e, fornendo loro sì formazione, ma anche strumenti, tecnologie, occasioni di confrontarsi con la ricerca all'università, per poter modernizzare e, posso dire, anche attrarre giovani, attrarre capitali a questo grande mondo dell'agricoltura, che spesso appunto era rimasto ai margini e invece deve ritornare assolutamente centrale con la sua grande sfida di sostenibilità. Grazie, grazie. Allora andiamo adesso però a scoprire una delle meraviglie d'Italia, il Delta del Po Veneto, che custodisce anche una DOP unica in Europa, ovvero la cozza di Scardovari. Vediamo. Il Delta del Po in un minuto è un territorio giovane, formato dal fiume e trasformato dall'uomo, dove c'è una grande ricchezza in termini di biodiversità determinata dagli ambienti, dai tanti ambienti che il Delta conserva dentro di sé, lagune, valli da pesca, fiumi, golene, spiaggia, mare, pinete, boschi, così, che diventano scrigni di biodiversità, mi ripeto, ma servono per garantire la vita anche a molte specie di uccelli che rappresentano una delle eccellenze dell'area del Delta. L'uomo qui ha trovato lo spazio per inserirsi nella trasformazione del paesaggio, per portarlo ad ambienti che gli sono consoni anche per l'economia. Vedi le risaie, vedi gli allevamenti di cozze, di vongole e recentemente di ostriche. Un ambiente giovane. Una terra assolutamente giovane, dove siamo adesso sono terreni che hanno 200-300 anni, facciamo conto, e messi a confronto con i 4 miliardi e mezzo di anni che è la terra, veramente è una terre appena nate, ma che in alcuni casi, San Basilio, Adria, così, raccontano anche storie millenarie, perché in epoca romana e anche etrusca erano terre molto ma molto importanti. Fondazione Qualivita qui a Scardovari, nel Delta del Po, come mai? È da 3 anni che abbiamo iniziato questa collaborazione con il Consorzio di tutela della cozza DOP di Scardovari, per fare un progetto di valorizzazione e soprattutto di messa a punto del sistema della DOP. Abbiamo iniziato questa collaborazione proprio su 4 attività importanti. Un'attività è quella della comunicazione attraverso una serie di iniziative soprattutto sul digitale, un'attività di anche ricerca scientifica sul prodotto per meglio mettere a fuoco i caratteri distintivi del prodotto, e poi c'è una parte anche di realizzazione di attività di divulgazione sul territorio, e in ultimo c'è tutto un progetto legato alla costruzione anche di quella che è la narrazione enogastronomica, soprattutto in cucina, che mancava della cozza DOP. Perché Qualivita da Siena che cosa propone, che cosa offre? Ma Qualivita da Siena è un progetto che ha quasi 25 anni, offre soprattutto ai sistemi delle DOP e GP italiane, ha sempre offerto quella capacità che spesso e volentieri non c'è dentro i sistemi produttivi, perché un conto è lavorare per un brand, un conto è lavorare all'interno di una denominazione di origine. C'è bisogno di coesione all'interno dei processi produttivi, c'è bisogno di coesione nel mercato e non concorrenza, c'è bisogno di applicare le regole, le norme e le opportunità come progetti, i finanziamenti per la promozione in maniera ottimale, perché la DOP e l'IGP è un inizio di una storia nuova, di un'impresa, ma soprattutto di un territorio, ma soprattutto devo dire anche di una capacità del territorio di fare coesione con gli imprenditori che lavorano all'interno della DOP. E da Scardovari torniamo qui all'azienda Rica Gioia della Regione Lombardia, ERSA, Fondazione, ma
tra i partecipanti, tra gli attori, ecco, di questa innovazione, il termine che useremo e stiamo usando quest'oggi, c'è Coldiretti. In questo caso abbiamo il presidente di Coldiretti Pavia, che peraltro è un risicoltore, un mestiere straordinario. Ecco. Quindi come mai avete partecipato a questa scommessa? Quando la Regione Lombardia tramite ERSAF ha chiesto di rilanciare l'hub Ricca Gioia, Coldiretti ha aderito con entusiasmo a questo progetto, vedendo anche gli altri stakeholders che partecipavano, perché riteniamo che l'agricoltura mai come adesso abbia bisogno di innovazione, tecnologia e voglia di sperimentare nuove attività. Di conseguenza, come Coldiretti, ci sentiamo di aderire a questo progetto. Tra l'altro siamo nel cuore dell'Oltrepo Pavese, ma non solo nell'Oltrepo Pavese, siamo anche nel cuore della viticoltura lombarda. Infatti qui ci si rappresenta 13.000 ettari, che è la zona vitivinicola più importante della Lombardia e la terza d'Italia. Ecco, anche su temi peraltro molto delicati e importanti come sono le TEA. Sicuramente, anche perché abbiamo visto ad esempio il 2022 essere stato un anno terribile per le coltivazioni, perché abbiamo dovuto affrontare una forte siccità e più anche cambiamenti climatici vari. Di conseguenza le nuove tecnologie si presentano come la soluzione di tante problematiche per il futuro di tutte le risorse agricole, anche perché dobbiamo pensare comunque non presentare solo dei prodotti che arrivano dalla campagna, ma dalla campagna che arrivano direttamente al consumatore. Ecco, quindi la provincia di Pavia, vino e riso. Sì, esattamente, sono i due principali prodotti di cui noi siamo orgogliosi, perché abbiamo un primato sia europeo del riso, siamo la provincia più importante per la risicoltura a livello europeo e siamo la terza zona vitivinicola in Italia per produzione e superficie. Diciamo le tipologie di riso? Dall'interno, da quelli classici di risotto, quindi dall'arborio al carnaroli classico, fino a quelle tonde che vanno per i cereali alla mattina, diciamo, fino a quelli lunghi che vanno di moda, quelli che usano sostanzialmente i musulmani per i loro pasti. Grazie Presidente, che bello. Allora, a proposito di eccellenze, torniamo a parlare di cozza, torniamo a Scardovare nel delta del Po Veneto, veramente un vanto per la nostra iticoltura. Un vanto che abbiamo ottenuto, un marchio è un vanto che abbiamo ottenuto nel 2013 e negli ultimi anni sta avendo un grosso successo sui mercati nazionali ed esteri. Ecco, la cozza DOP qual è la sua caratteristica? La caratteristica principale è che deve essere il frutto all'interno, la parte edibile, deve essere superiore al 25% del peso totale. E la caratteristica principale è anche la dolcezza delle carni. Spieghiamo come si allevano. Praticamente noi catturiamo il seme a maggio-giugno in mare aperto o anche all'interno della laguna. Poi a settembre facciamo prima le lavorazioni e mettiamo nei nostri impianti, dopodiché ogni mese, dipende dalla stagione, facciamo un'altra lavorazione e separazione, praticamente da una treccia se ne fanno 2 o 3, fino ad arrivare a maggio-giugno, che è il periodo che noi iniziamo la vendita. E poi da maggio più o meno fino a giugno e un po' di luglio voi le potete vendere, solo 3 mesi, poi il resto ve lo dico io, poi dopo si dedicano alle vongole. Ma qua dentro cosa c'è? Perché siamo in questo punto qui? Questa è la tipica cavanna dei nostri associati, dove all'interno vengono fatte la lavorazione, la separazione e anche la raccolta e la prima pulizia e vagliatura del prodotto per consegnarlo ai punti di sbarco del consorzio delle cooperative pescatori. Ma non sono tutte rose e fiori, ci sono dei problemi grossi, vero? I problemi grossi sono annosi, che sono le mancate vivificazioni della laguna. Praticamente servono i canali che si sono interrati da anni e gli enti preposti non stanno facendo, per vari motivi spesso burocratici, non stanno rimodellando questi canali, quindi non si riesce a avere un'acqua fresca per le nostre cozze. Altro guaio che sta capitando in questi ultimi anni, specialmente quest'anno, è il granchio blu. Il granchio blu che ha invaso nel giro di pochi anni le nostre lagune, oltre a depredare tutti i piccoli pesci che sono presenti in laguna, stanno iniziando a mangiare le nostre cozze e anche le vongole veraci. Ecco. Questo è un
grosso che stiamo cercando insieme agli enti preposti di trovare una soluzione. Allora anche noi da questo punto di vista cerchiamo di darvi una mano, cercando di dire alla gente forse la soluzione è appunto acquistare le cozze DOP, perché così aiutiamo veramente una produzione di qualità e sosteniamo anche un territorio. Esatto. Ecco, e chiudo io dicendo che 1500 sono i produttori, di questi ben 700 sono donne. Green Telling continua. E da Scardovari torniamo ancora qui all'azienda Ricagioia a Pavia, in provincia di Pavia, attenzione, siamo proprio sulle colline dell'Oltrepo Pavese e dico giustamente Oltrepo Pavese perché qua siamo in una pergola, però l'azienda Ricagioia ha 22 ettari, come vi ricordavo, di vigneto e con noi Matteo Colombo che è il responsabile del marketing Bayer Crop Science e che ci dice delle cose importanti sull'attività qui di Ricagioia e soprattutto l'innovazione verso dove va. Ma la Fondazione Ricagioia è riuscita ad avere l'intuizione di lavorare per ottenere questa legge ad hoc per fare sperimentazione sulle tecnologie di evoluzione assistita. Le TEA sono un'opportunità incredibile per l'Italia e per l'Europa per aiutare l'agricoltura a combattere in maniera efficace quelle che sono le crisi globali, il cambiamento climatico e la sicurezza alimentare. Quindi un'opportunità incredibile con cui iniziare a fare ricerca per portarlo nel corso dei prossimi anni a compimento e fruibile da parte di tutti gli agricoltori. Anche perché nella ricerca ormai siamo indietro, 100 anni fa eravamo veramente le eccellenze. Ma sì, Bayer vuole continuare a contribuire in quest'ambito di ricerca, di innovazione, di cercare di portare a disposizione degli agricoltori delle soluzioni efficaci. In questo senso collaborare con la Fondazione Ricagioia vuol dire poter mettere in campo tecnologie, scienza per aiutare gli agricoltori e in realtà le coltivazioni ad affrontare le sfide del cambiamento climatico e della sicurezza alimentare. Ma c'è preoccupazione sulle TEA, non sono GM? No, non sono GM perché in realtà questa tecnologia permette di assistere e velocizzare un processo che è naturale, che è il processo di adattamento della pianta al contorno e al contesto in cui si sviluppa. E per quanto riguarda tutta l'area degli agrofarmaci? Anche questo sono sinergiche le due tecnologie perché da un lato le TEA permettono alla pianta di resistere meglio e con gli agrofarmaci possiamo andare a controllare in maniera mirata solo quando serve e con un minore impatto ambientale le malattie o le infestanti che vogliamo controllare. Quindi poter utilizzare ad esempio degli erbicidi in maniera sostenibile, puntuale e mirata, senza nessun rischio per la salute umana, ma invece con un grande contributo per la coltivazione. E allora vedete gli agrofarmaci poi sono un terreno molto importante perché davvero è difficile fare agricoltura moderna senza gli agrofarmaci. Andiamo avanti quindi con l'innovazione, questo è importante. Nel frattempo continuiamo a restare qui a Ricagioia, ma noi siamo in estate e allora vi proponiamo una novità assoluta, un matrimonio tra due eccellenze italiane, ovvero gelato e vino, in questo caso il passito più antico d'Italia e non solo a dire il vero, ovvero il vino greco di Bianco DOC. Vediamo. Il gelato agricolo di Bianco è uno dei vitigni più antichi d'Italia, un passito in questo caso, che arriva dal territorio della Locride e che oggi sposiamo con uno dei migliori gelati italiani distribuito da Vecogel. Abbiamo realizzato questo sposalizio nella logica delle comunità locali Wigwam e quindi della costruzione di interscambio tra territori. In questo caso abbiamo sposato la tradizione del passito calabrese, in questo greco di Bianco DOC, con la tradizione gelatiera del Veneto, cadorina particolarmente, ma in Veneto in generale. Vediamolo allora questo dessert al gelato e al gelato ovviamente al vino greco di Bianco DOC. Sì, abbiamo preparato una miscela con acqua, zucchero e degli stabilizzanti alla quale abbiamo unito il vino greco di Bianco e abbiamo utilizzato il mantecatore iChef e preparato quindi il nostro sorbetto al vino. Poi vado ad impiattare una quenelle di gelato al vino con della crambola al caramello, le noci abbinate a un formaggio per un abbinamento un po' audace con il salato,
un formaggio stagionato, Piave, Asiago o Montasio e il tutto completato con una salsa al miele e qualche fiore edibile. Qui siamo a Crosara, che è la frazione di Marostica, presso l'Ecomuseo della Paglia, che raccoglie tutte le memorie, quelle che sono state di una lavorazione, di un'antica lavorazione del territorio, che partiva praticamente da una semplice semente fino all'intreccio e alla vendita di un prodotto. Semente di cosa? Semente della paglia. Con la paglia si arrivava attraverso una lavorazione impegnativa a creare questo intreccio. Chi contribuiva all'intreccio erano le donne, i bambini e anche gli uomini. Questa lavorazione praticamente è finita negli anni 70 con la chiusura delle ultime industrie di Marostica, perché se è partita comunque come attività agricola per sussistenza e integrazione di un reddito aggiuntivo, perché la terra comunque era magra, quindi poteva dare poca sussistenza a queste famiglie, successivamente si è sviluppata ed è diventata una vera e propria arte dell'industria, tanto che questi prodotti, vuoi cappelli, vuoi anche borse, venivano esportati a livello mondiale. Negli anni del Novecento impiegavano anche, sono arrivati circa nel territorio, a impiegare 12.000 persone, almeno quelle dichiarate, perché da un bisogno necessario le persone si sono create qualcosa di alternativo e sono riuscite a costruirsi anche un reddito personale. E dalla paglia al vino, e noi siamo tornati qui a Ricagioia, all'azienda Ricagioia dell'ERSAF qui in provincia di Pavia, con noi il collega Roberto Orfino che segue la comunicazione, ma non solo, anche i progetti dell'ERSAF come questo, progetti innovativi, ma soprattutto qui, visto che siamo in cantina, Pino Nero. Esatto, è proprio il simbolo questa cantina di Ricagioia, perché come ricordava anche il Presidente, Ricagioia è anche un'azienda agricola e essendo azienda agricola con i nostri soci, soprattutto Bonifiche Ferraresi che ha preso in carica l'azienda agricola insieme a Bayer, l'idea è di fare in modo che l'azienda agricola sia un'azienda agricola laboratorio, modello e quindi una, come dire, azienda ispiratrice rispetto a tutte le aziende dell'Oltrepo Pavese. Quindi formazione. Bravo, esattamente, mi serviva proprio per dire che a Ricagioia nasce un'Academy di formazione che grazie ai nostri soci, grazie al progetto innovativo, vuole essere anche innovativa la scuola stessa, che alterni l'aula anche con il campo, coinvolgendo anche le aziende agricole, ma soprattutto mi preme sottolineare rispetto al cambiamento dei modelli di business anche seguire in modo molto attento il cambio generazionale, perché se dobbiamo parlare di cambiamento in agricoltura credo sia importante sottolineare il tema della tradizione ma anche dell'innovazione, quindi dobbiamo iniettare all'interno del mondo agricolo, del settore agricolo, innovazione anche con nuove competenze, ma non sfregiando chiaramente le competenze tradizionali dei nostri agricoltori, e questo è l'obiettivo appunto di Fondazione Ricagioia e della sua Academy. Questo è molto interessante, allora abbiamo chiuso il cerchio, siamo partiti da una cosa che tutto sommato è stata ripresa in mano dalla Regione Lombardia e adesso guarda il futuro attraverso le nuove tecniche di evoluzione assistita e attraverso la formazione. Mimmo Vita e Roberto Orfino vi salutano, l'appuntamento è alla settimana prossima ovviamente con Green Telling, arrivederci a tutti.